Lei è Teresa. Sarà lei a fare formazione ai ragazzi. Mi piacere. Michelangelo. Mi sono venuti fuostrusso. Scarichi. Ciao Teresa! Michelangelo, ti sa chi me li metti su questo banco? Mi chiami Eduardo. Ma che bello tuo che c'hai. Ma sai che non riesci con le poesie? Non c'è leggenda che sopra. Come no? Ti hanno arrestato per questa. Genia. Molto. Stupiamo un po' di argilla. Così mi viene l'ispirazione per una poesia. Faccio una bella assaduola. Il soggetto è Teresa. E che sta a fare? Ragazzi non vuoi giù. Questa colladina è bella, sai? Stupiamo. Io te l'ho ultima. Facciamo le consiglie. E allora dovete scrivere una poesia. E la più bella verrà selezionata per il premio di poesie di posto. Mi devi dire qualcosa Don? Develo sapere il suo fatto della poesia. Vuoi partecipare? No, no, ma no. L'unica cosa che devi seguire sono i tuoi sentimenti. Ocora mi chiede. Ocora è tu. Ocora ti piace il codicello? Ho scritto una cosa per te, si chiama Ocora mi chiede. C'è? Non mi devo dare un bacio. Ma... Allora? E' una prevenzione. Ocora mi chiede. Ma riesci a non dare atti. Ma io sono che senti. Che sei? Sei venuta alla fine eh? Che fai? Mi dico un bacio. Ma ti do due alternative. O mi dai un bacio... O mi butto. Dai Edo smettila. Adesso baciamate. Smettila vieni giù. Passava solo un bacio. Allora ci tieni a me. Sai cosa sei? Noi. Noi ti dici. Noi sei. Ma c'è? Noi. Noi sei. Fai giù, voglio è Teresa E lo sai che è Teresa? È Teresa, è Teresa, me lo prometti E zio lo amo Teresa, ti amo! Edoardo ha una moglie, gli è appena nato un figlio Vedi chi sta Teresa? Come sta? Che dici? Dici quasi uno struts Vediamo se indovina Se il Papa ne ha capicazze, Edoardo Ma una cosa sai di questo vestito? E chi la fa? Mi vado a riconquistare Teresa Tu cosa sai? Che ne sai quello che senti? Ti devo andare 5 minuti da Teresa? Vado a bustare storie No, te la vado a bustare storie Ti lascio buttare Ma fammi stare quei Amore mio Ma io devi chiedere una fissazione con questo Teresa con me è brillata Ciao a Cicchioste, non siete Ciao a Teresa Ciao a Teresa, che coraggio mi fa Ti devo spiegare Non c'è niente da spiegare Poi ci vedevi con noi Poi ci vede a me Mi toccare Io ti amo Teresa Io ti amo Non c'è niente da l'agma Annescuno da l'occhi romano indifferente E a guarda Sinawa No c'è niente da l'agma